Perde terreno la pista inizialmente ipotizzata della gara clandestina tra auto. Gli atti depositati in procura, che comprendono anche alcune immagini delle telecamere di videosorveglianza e quelle dell'occhio elettronico interno alla Gazzella dei Carabinieri, non farebbero infatti presupporre che la Ford Fusion, guidata dal 37enne di origine Sinti e residente a Lucca con obbligo di firma, stesse sfrecciando con un'altra vettura. Le immagini rileverebbero un mezzo sorpassato dalla Ford. L'auto è riconoscibile e si è ora in procinto di giungere all'identità del guidatore, che stando ai primi rilievi sarebbe estraneo ai fatti. Secondo la procura, questo è sufficiente per ora a far tramontare l'ipotesi del gareggiamento, ma la vicenda è ancora tutta da appurare. Molti infatti ancora i nodi da sciogliere. Il motivo per cui il 37enne attualmente ricoverato al Cafoncello fosse a Castelfranco avendo l'obbligo di firma quotidiano in questura a Lucca e perché stesse guidando proprio lui e non il 27enne Simone Stepic, proprietario della Ford, benché avesse la patente ritirata. Il 27enne, noto alle forze dell'ordine per precedenti, doveva iniziare in queste ore il nuovo lavoro trovato insieme ai servizi sociali da cui era seguito per intraprendere con loro un nuovo percorso di vita nella legalità.